musica musica what the aaaah aaaah musica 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 hakuna matata ragazzi ben ritrovati dal vostro ciccio gamer89 siamo tornati in una nuova puntata di minecraft 3.0 siamo rimasti dovevamo fare finalmente la stalla anche vero anche vero che io mi ricordo bene appena farà notte andiamo a combattere uuuu attenzione attenzione pronto signorina pronto ho sputato su bruglietti pronto signorina aspetti eh attiro la sua attenzione vediamo se vediamo se ha funzionato eh non gliene frega niente ragazzi va bene io provo eh venga strega mi scusi venga qui e io vado mi immergo non mi vuoi fare niente se mi immergo giusto arcazzo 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 proprio arcazzo vieni qua aaaah aaaah vieni qua uuuu no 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 mangia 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 basta concentrati concentrati usa il kayoken uuuu basta aaaah ok mi fermo ma quante me ne attirate aaaah basta per l'amor del cielo aaaah uuuuh basta oh e che palle ma che davvero allora E intanto, sperando che non ci ammazzi qualcuno In un modo orribile Dovevamo prendere Gli alberelli questi qua In realtà ci sono, mi aspettavo una strega fuori Ma è possibile che ci sono tutte queste streghe ragazzi Io veramente non me ne ricordo mai Tutte queste streghe Che poi io, quest'oggi, vedo un sacco Più lontano del solito, non so il perché E ho 60 fps E la cosa a me piace, per carità Quindi, prendiamoci un po' di legno Anche se questo ci dovrebbe abbastare Perché ce ne ho 49, quindi ci siamo Andiamo a prendere Andiamoci a prendere Anzi no, andiamoci a costruire Uh, che brutta bocca che c'hai Che assomiglia tutto tra di una bocca Ok, andiamoci a costruire La nostra No, state calmi Non mi fate incacchiare Andiamoci a costruire la nostra stalla Perché voglio Assolutamente Prendermi i cavalli, però non so Se vi farò vedere la costruzione della stalla Magari ve la faccio vedere ogni tanto Magari no, non lo so Allora, stiamo Siamo giunti qua Non vi ho fatto vedere il pezzo Perché secondo me è È stato abbastanza inutile Io la vorrei fare Di queste dimensioni Anche perché se non dico cacchiate Le dimensioni Eh, di queste Eh, cose Dovrebbero essere così Sempre se non mi sbaglio Allora Qua ci vorrei mettere Un bel finestrone per i cavalli Per i, per le cavalli E quindi mettiamo qua Un altro bel finestrone Ne mettiamo Un altro più piccolo Qua E direi che così Può abbastare Può abbastare Io qua ne metterei uno Che ne dite? Farei così E questo qua Qua ci va un cavallo Al limite Ne possiamo fare Anche un altro Che secondo me Possiamo fare più grande E lo mettiamo qua Intanto ci sono dei gatti Che stanno litigando Poterosamente direi Direi anche poterosamente E mi sono ricordato Perché forse qualcuno Se l'era dimenticato Ma io non me lo sono dimenticato Che stiamo Cuocendo l'argilla Quindi visto che stiamo Cuocendo l'argilla Voglio farmi Voglio abbellirmi Un po' casa Mi voglio abbellire Un po' casa Quest'oggi dovrò Registrare un pochino Di più Perché comunque Sto costruendo La stalla E finalmente Ci andiamo a prendere Minimo un cavallo Oggi Minimo un cavallo E sinceramente Lo vorrei chiamare Ombromanto Sapete che io sono Un fan Del signore degli anelli E quindi lo vorrei chiamare Ombromanto Così almeno Gandalf sarà Anche contento di noi Che ne dite? Vi piace come idea? A me mi piace tantissimo Quindi io finisco Di costruire la stalla Ci rivediamo Quando sto prendendo Il cavallo Perfetto Allora diciamo Che qui Ho finito Diciamo che ho finito Andiamoci a prendere Il cavallo Quindi ci andiamo Qui poi ovviamente C'è da sistemare C'è da sistemare Perché appena Rifara buio Oh sto coso Ma ha rotto il cazzo Vai Ok Appena rifara buio Sinceramente Io vorrei andare Ciao golem Vorrei andare a caccia Uh eccola qua Vorrei andare a caccia Aspetta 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 Ti metto anche l'armatura Ce l'abbiamo Dicevo Volevo andare a caccia Di zombie Ve l'ho detto Magari useremo Ombromanto Ve lo dico Si chiamerà Ombromanto Non mi interessa Si chiamerà Ombromanto Quindi Andiamo a trovare Ombromanto Ombromanto Dove sei? Dai andiamo a prendere Ombromanto Qua c'è Il fischio De De Cosa Gandalf Uguale Vediamo chi è Ombromanto E E lui Ombromanto Lasciate sta che quello Era tutto bianco Noi c'avemo La versione modificata E lui Na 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 Sentite eh E' lui E' lui Sentite che è il motoretta E' il motorino Raga Bella bello Ti metto qua Aspetta Aspetta Allora aspetta Forse ok Forse ok Perché mi ricordo Allora Ci devo Lo devo montare Ok Poi mi dovrebbe buttare giù lui Ipoteticamente Andiamo Ma non mi butta giù mai Ah si Ma ha buttato giù lo strozzo Vieni qua Finchè No vieni qua Vieni qua No vieni qua No vieni qua Non mi buttare per terra No Lo devo cavalcare Signori No vieni qua Mi sembra che sta a giocare Dentro redemption Pronto Va bene così Signore Pronto Se ci metto la sella Lo cavalco Abbiamo un brumanto Aspetta ci metto anche qui Boom E la madone E che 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 E' diventata Ha un'aura potentissima Ho fatto il salvataggio Perché No Come si faceva Eccolo Siamo pronti E prende Excalibur Ma posso? Ah si Accolpisco Io non gli farei Oh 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 Ombra matto In penna Madonna che salti Dai da adesso Dobbiamo solamente Aspettare la notte Che andiamo a caccia Signori La terre di Merdor Sono in pericolo Dobbiamo andargli a prendere Bussano le porte Madonna Ma è un missile È un missile Oh ca No Ombra manto Accidenti Mangia No Non mi vuoi salmare Ombra manto Cazzo Il sole sta tramontando Arrivano gli orchi Ok signori Come detto Il sole sta tramontando Stiamo andando A caccia di orchi Pa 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 Ma che guardate Che salti Che fa sto coso Cioè È un Non è un cavallo È un Cioè Più Più Va bene Ritorniamo seri Signori Che la caccia Abinizio Ho sbagliato Taz Abinizio Pa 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 Ma che cazzo C'è finita Ok Eccolo Vieni qua Orco del cacchio Vieni qua Non puoi nulla contro me Ombra manto Ta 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 Oh mio dio Si sta scappando È in torretta Attenzione Attenzione Vieni qua Vieni qua Non puoi attaccare il mio castello Capito Pa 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 Sto prendendo solo cervello però No vieni qua Vieni qua Bastardo Mi servono piume Non mi servono i vostri cervelli inutili Pa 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 Basta Non mi servono le corde Mi servono gli zombie Vieni qua Uh scheletri Attenzione Questi ci sparano Ci sparano Ci sono gli goblin Attenzione È pieno di goblin Poi ci sono gli urugai Che si fanno esplodere Mio dio Attenzione Tadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadad Vieni, vieni, non mi mozzicare però, bastardo Vieni qua, dove siete? Prondo? Attacco! Vieni, vieni, sono troppo No, mi ha preso il cavallo Non si fa mai Vai, vieni, vieni Ce la facciamo, ce la possiamo fare Un attacco incredibilmente Mortocci tua, so stessa vita Alla fortezza di Mordor Mentre mangio cotolette Tra l'altro, andiamo, andiamo, andiamo Mentre mangio cotolette me ne scappo Ok, sto recuperando vita, sto recuperando vita Signori, ne avevo visti tipo una sessantina Io non resisto, non resisto, non mi interessa Don't try this at home, signori Don't try this at home, là c'è la lava Eccoli, l'ho visti, l'ho visti, l'ho visti Qua ci sono i creeper, vieni qua Oh mio, oh mio dio Oh mio dio Tornate in fortezza Mortocci vostra, come mi si aggrappano al collo Io volo E ti, portami sulla luna Andiamo Ci vedete Via, via, zompa Zompa Andiamo, c'è un posto dove non potranno mai raggiungerci Uuuuh, ecco qua Aspettate che adesso mi ricarico E poi gli zompo al collo A sti figli di mignotta Ma come ci permettono? Ma come si permettono? Excalibur Pssi E vaffanculo però, non ho preso piume Solo cervelli Ma dai, non ci voglia Va bene Andiamo Andiamo Ombro Ombro Un enderman No, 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 no Mai, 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 mai Qua era pieno Sono scappati Villi cotardi Eccoli Uuuuh, madonnina mia Madonnina mia Ma perché ci stanno pure i cosi Uuuuh, vieni qua Zium Vieni qua Uuuuh, vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ah io No, no Grazie a tutti